Non posso far tornare il tempo indietro, così come non posso cancellare ciò che vi è successo. Non posso far scomparire il vostro dolore o ridarvi ciò che avete perso. Ma vi prometto che da oggi in poi farò tutto ciò che posso per rendervi felici ogni giorno di più. Vi amo, tuo marito Claudio. È vero, ancora ieri si è vero. È vero, ancora ieri si è vero. Grazie a tutti.